Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo su StumbleGuys per cercare di raggiungere il recente vittoria Anche se comunque ne mancano ancora un bel po' Però ci vorrei arrivare tra qualche mese Che comunque da tanta che non registro, ce n'è passata una settimana, un po' di una settimana Da, oh Eh, la buia, c'è, ma devo Da, ma non ci credo Sì, riva Ma mi sa che l'ho persa qua Sì, ma come si fa? Oh, fino a me Oh, io devo cercare Sì, adesso ci riesco Ok, sto pure caduto, raga Ottimo Vediamo un po' adesso che uno uscirà Sto parlando una buona, una che mi piace La mente quella è casuale, quindi non si sa Niente, gioco roll E provare a vedere se riesco a fare il trick No Vabbè, dai regà, non cerchiamo di Non ci riesco a fare, non ci riesco a fare Ok, gioco Ok, gioco Vai regà, che siamo al round finale Sono proprio curioso che il round uscirà Niente, space race Eh, mi sa che qua regà non la vinciamo Eh, sì, mi ha messo proprio in fondo il gioco Ottimo, proprio Non ci credo No, regà Ehi, sì, guardate dove mi fa volare Ok, sono riuscito a fare così Però non so da quanti che ci sto E quello è il problema E magari mi botto qua Niente, ho perso No, regà No, regà E allora